Papi, io voglio dire una cosa bellissima, voglio che mi compri una moto velocissima da corsa, ti vedi tanto bene me la compri, dai, schifo! Ciao Edo, ho saputo che ti sei fatto male, mi dispiace, forza, ritornerai più forte di prima, stai attento, un bacio da Eros, ciao! Ero. Sì! Grazie a tutti Grazie a tutti